Ciao persone, bentornate a Senti che roba dal vostro Gilberto. Eh sì, adesso sto bene. Questa è una puntata che ritengo importante. Si chiama Chi pensa crea materia. Sapete chi l'ha detta? Bruno lo sa, e se non lo sapete voi ve lo dirò alla fine, con l'ultima canzone. Ma andiamo con ordine. Senti che roba 78 è incentrata sulle visioni d'autore, di musicisti pensatori, ognuno a modo suo e col suo stile. Mi raccomando, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per restare sempre aggiornati sulle novità di Brio Radio. E ora partiamo da Solo. Solo, The Importance of Words, aperta parentesi, Songs of Love, Anticapitalism and Mental Illness, chiusa parentesi. Il titolo dell'album è lunghissimo. Solo è giovanissimo, ma ha già le idee chiare. Le sue canzoni uniscono tantissimi stili diversi: Beatles, Pink Floyd, Radiohead, Muse, la musica da banda e addirittura Stockhausen e Schaeffer, Pierre Schaeffer, quello della musica concreta. È impossibile nominare tutte le influenze di quest'artista, ma l'intenzione portante è chiara. Solo critica la società dei consumi. Sì, certo, lo fanno già in tanti, è vero, ma non tutti con questa fantasia musicale. Si è prodotto quasi tutto da solo, suonando quasi tutti gli strumenti. Io, tra le canzoni, diciamo, normali che ha scritto, voglio però farvi sentire un recitato, che parlando come una pubblicità degli anni 40, ci propone un nuovo prodotto, The Topic of the Day, cioè l'argomento del giorno che, come sempre, ci distrae. Advertising. Hey, you! Yeah, you. Oh, you've been suffering from hyperthymesia, remembering on everything just right to perfection. You used to go complex reasoning, which won't run up into the same old platitudes, but get to the bottom of it instead. Can you afford tackling multiple issues at the same time? For you trust that every point in life is somehow interconnected. You gone keeping a close eye day in, day out on debates touching certain matters, since you trust those demand being dissected to fully make head nor tail of them. From today you can put it all behind, thanks to Topic of the Day. With Topic of the Day, you will feel as a person with genuine ideas every day, even though you have absolutely no blooming idea about what you're saying. With Topic of the Day, you will be able to feel like a better version, actually above the others, without the hitch of having to waste your golden hours on investigating, in the end putting your limited cognitive abilities under stress. With Topic of the Day, you can say too, I care about something with no need to make efforts having to cultivate a life. With Topic of the Day, you'll feel strong enough to experience the feeling of being an exceptional busy person every single day, be it at social or political level, while not being least bit interested in considering giving a thought to the discussion or its contest, but nothing other than mastering your skills to highlight in the eyes of others just the fact that you too exist. With Topic of the Day, you'll finally grab the ability of getting noticed by everyone with no need to strain, without the struggle of having to create something intimate about yourself. To the contrary, by taking advantage of our answers for your needs, play upon, put to use the many set phrases provided for you by our best authors. What is, moreover, such beautiful as to be the center of the attention? So just run and come take advantage of our services. Topic of the Day can be found on all best social networks. You don't miss it! Warning, may be addictive. The product can only give the mere illusion of having said an intelligent thing. Keep out of reach of children and the mentally ill. Ora salutiamo il giovanissimo Solo e saliamo in Svizzera a festeggiare i 75 anni di Marco Zappa. Marco Zappa, Anele, 75MZ. Marco Zappa è un grande cantautore svizzero del Canton Ticino, classe 49, che con quest'album festeggia i suoi 60 anni di carriera. Tanto blues, tanto country,
tanto dialetto, tanto folk, tanta classe. Questo è un doppio CD, con in totale 32 canzoni, ed è difficile, ascoltandone una sola, farvi sentire la ricchezza della sua carriera. Ne ho scelta una simpaticissima, dove racconta una storia bucolica, che praticamente è la stessa di quel film di adesso, di Zendaya tennista contesa da due amanti. La differenza è che qui i due contendenti sono fratelli e potete immaginare le tragicomiche conseguenze. La donna dal fratellon. Aveva due fratei, tutti due abbastanza bei, un leva grand e un più seppinin. Aveva una scuola e aveva un'amorosa, tutti due la stessa tosa. Dopo un po' d'anni che il grand l'ha sposata, l'ha fregata a quel pinin. Cadare al suo nome tutto quel che il geva e per un colpetto è morto, e per un colpetto è morto. E dopo un po' da mese incontri il fratellin con una sciarpa che tocca a terra, oh, ma dis ben tranquilli, dalle poro un fratel. Passa un po' da te e il vedi con sul maion che il arriva fin giù ai coion. Alma di bel tranquillo, ma ma pare che dalle poro fratel, pare che dalle poro fratel. Con sciana donna l'amorosa che il che va a scuola, alma di bel tranquil, pare che la dal ne poro fratel. Dopo un po' da anni che va insieme, tu ci domanda perché tra sposa mia, lui bel tranquil al risponde no, dalla da già al menom. Sai, sapevo sempre un gran ben, lui con sulla sciarpa, lui con sul maion, lui con scialadona, la donna dal fratellon, lei con un altro om, e tu con al stes nom. Salutiamo Marco Zappa e scendiamo a Napoli per l'esordio di Verrone. Verrone, legna per l'inverno. Verrone scrive in maniera semplice, ma con uno spirito di osservazione che unisce immagini che potrebbero essere poetiche a cose del tutto antipoetiche. E riesce anche a scrivere d'amore in maniera razionale, non disperata come di solito si fa. Io ho scelto questa canzone che si chiama Furgone. No, scusate, mi sono sbagliato. Si chiama L'ora blu. Sono in pensiero ogni volta che spicchi il volo. Se caschi dal cielo, poi tocca a me recuperarti. E di buone intenzioni è già piena la testa, non lasciarti fregare, fa la scelta giusta. Oltre le serre forse il sole ha trovato pace, è già nuova luce, risale il fondo del paese.
Ma di noi cosa resta alla fine del giorno? Raccogliamo ricordi, legna per l'inverno. Vedo un gabbiano, una barca in sosta ed un furgone che pattuglia la costa. Ma che sorpresa, vieni sempre senza avvertire. Vai quando ti pare, poi tocca a me gettare i cocci. Come due condannati alla fine del giorno, ci aggrappiamo ai ricordi, prima dell'inferno. Vedo un gabbiano, una barca in sosta ed un furgone che pattuglia la costa. Ah, ed allora strilliamo e buttiamoci a terra. Non c'è gloria per noi in questa stupida guerra. Volevamo soltanto rincorrere il tempo e ora siamo ricordi senza via di scampo. Vedo un gabbiano, una barca in sosta ed un furgone che pattuglia la costa. Avete sentito modi diversi di vedere la realtà. Chi critica il consumismo, chi guarda con un sorriso alle passioni di sempre, chi guarda il mare. Ma ora è il momento di chiudere la puntata con una scelta al di fuori delle recensioni. Ricordate che a luglio dell'anno scorso vi feci ascoltare i The Night Rabbit Department con il loro rock? Ve li ricordo io. Quando gli occhi sono ancora chiusi, ecco, uno dei loro chitarristi mi ha voluto segnalare una band abruzzese che ora vi racconto, i Newtown. Newtown, mala tempora. Newtown è scritto come si pronuncia all'italiana. Questa è una punk band che canta in italiano e a tratti va nell'hardcore. Quel che mi ha colpito sono i testi, perché il cantante è ben preparato sul sociale, ma dicevo all'inizio, chi pensa crea materia. E chi lo diceva? Giordano Bruno. Ebbene, i Newtown dedicano la copertina dell'album e la prima canzone, intitolata GB, proprio a lui. Senti che roba! Come la notte!
io nell'ascoltarla. Hanno fallito il loro sporco gioco, dai calendari ti han buttato fuori, ma sulle ceneri di quel fuoco è germogliato un campo di fiori. Giordano Bruno, Giordano Bruno, che ancora scruti da un busto grigio fumo della tua vita, quello che ci resta è la tua morte senza piegare la testa. Giordano Bruno, Giordano Bruno, lo sguardo torvo rivolto al Vaticano, della tua vita, quello che ci resta è la tua morte senza piegare la testa. Se volete leggere le recensioni integrali di Solo, Marco Zappa e Verrone, le trovate su www.musicmap.it. E che ne pensate della canzone di New Town? Fatecelo sapere nei commenti. Io vi aspetto alla prossima puntata di Senti che roba. Ciao persone!